No, questa qui lo indico perché questa qui è la mamma della malvasia di Leonardo. Questa qui è la mamma della malvasia di Leonardo, dei vitigni collegati alla Garganega, per cui la malvasia bianca, poi la dorona di Venezia, il dolciame romagnolo, il sommarello pugliese. La visparolla, che è un altro vitigno con fortissime connessioni di greche, con la Grecia proprio. Ci sono molti vitigni con i nomi, addirittura, originali della Grecia qui. E poi naturalmente il collegamento fra la visparolla, attraverso lo strinto porcino, con il sanguorese. Quindi è complicato, ma è interessante questo. Allora, che la potremmo fare noi? La malvasia.